me mago osservo un occhio in ombra e l'altro alla realtà il demone chiede di uscire e più sei ferito più luce entra miele a cristallo tra anime e pensieri sfumature ed immortali farfalle ti abbagliano e staccano dal vero dal suolo la testa pesante sul muro e contro il mondo cuore che pulsante si può spegnere un viaggio tra le malinconie con le fate dell'amara fioritura a cercare un sole oltre tutte le nuvole un volo calavera col becco d'un cerusico e il colibri della muerte luciador del destino mirate il demonio me asu me stregone ladro pirata ed assassino me mago